Vai Vai Mi guardi Un certo assistenza di questo qui Senza che vada la Macintosh che poi loro la mandano a questo Come sei di buon amore oggi Aspetta Vai Te dico subito devi andare Appunto dimmelo Fanculo Per me è una brutta cosa No dai ascolta vieni qua che ti spiego tutto Io vengo tutto Vieni qua che ti spiego tutto mamma Vieni Devi andare alla testa SRL E' tutto in giapponese Qua